Ciao Andrea e benvenuti all'undicesima lezione di Ukulele Corso Base. In questa lezione impareremo il primo movimento della Primavera di Vivaldi, tratto dalle quattro stagioni di Antonio Vivaldi. Grazie a questo bel brano impareremo anche la tecnica detta Travis Picking, è una tecnica fingerstyle inventata da Merle Travis. Una tecnica molto utile sia per l'accompagnamento che per brani strumentali. Andiamo subito a vedere di cosa si tratta. Il brano lo accompagneremo con quattro semplici accordi che conosciamo bene, ma diciamo la parte un po' più difficoltosetta è capire come funziona il Travis Picking. In questo caso prendiamo una tablatura per avere una cosa grafica di come va suonato, poi lo vedremo da vicino. Tablatura. Qui c'è l'andamento ritmico, cioè esattamente le note come andranno fatte di questo Travis Picking. Il Travis Picking non è altro che alternare il pollice sulla terza e quarta corda, quindi come l'altra volta avevamo visto l'alternate thumb picking. Il Travis Picking ha comunque il pollice che si alterna tra queste due corde e l'indice invece avrà la seconda corda e il medio la prima corda. Come potete notare, tutte le note suonate con l'indice e il medio sono sul levare. Questo battere, levare, battere, levare, battere, levare, battere, levare, in un tempo 4 quarti. Quindi 1, 2, 3, 4, 1 e 2 e 3 e 4. Sul E, quando mi avete sentito dire E, diciamo abbiamo queste note fatte con l'indice oppure il medio. Qui abbiamo anche il grafico di come vanno suonate, quindi pollice, indice, vedete sollevare, pollice, medio, medio sollevare, pollice, indice, pollice, medio e il medio sollevare. Ovviamente rinfresco un po' come funziona la tablatura. Le corde dove c'è scritto 0 sono corde a vuoto. Qui, esempio, dove c'è scritto 3 vuol dire che è il tasto 3. Qui dove c'è scritto 1 è il tasto 1. Poi in tutto il resto del brano cambieranno degli accordi, ma diciamo la sequenza sarà sempre questa. Quindi pollice, indice, pollice, medio, quindi pollice indice, pollice medio, pollice indice, pollice medio, sempre così su tutti gli accordi. In questa tablatura troviamo, diciamo, la prima parte, quella dove diciamo stiamo sull'accordo di Do, perché queste sono le note dell'accordo di Do, sulla prima parte della battuta, sull'1, 2 e faremo un Do, 3 e 4 faremo un Do con l'aggiunta di questa nota, il Fa. Non faremo un vero e proprio accordo Fa, dopo sì, nelle fasi successive sì, ma diciamo nella parte iniziale, diciamo questa è la sequenza. Poi invece ci saranno degli accordi che vi dirò. Quindi faremo con il pollice terza e quarta corda, con l'indice la seconda e con il medio la prima. Prendiamo ad esempio l'accordo di Do, perché iniziamo con quello. Faremo così, 1, 2, e, quindi terza, seconda, quarta, prima, terza, seconda, quarta, prima, quindi 1, e, 2, e, 1, e, 2, e, adesso tengo il Do. Vi faccio 1, 2, 3, 4, 1, e, 2, e, 3, e, 4, quindi prima le due centrali e poi le altre due, 1, e, 2, e, 3, e, 4, pollice sempre il battere e gli altri il levare, 1, e, 2, e, 3, e, quindi sarà tutto così, il Travis Picking, tutto così, su tutti gli accordi. La sequenza degli accordi del brano.
Quindi sempre in Trevi Speaking faremo questi accordi. Nella prima e seconda battuta faremo un Do su 1, 2 e poi sul 3 e 4 il Do con l'aggiunta di questa nota che è un Fa. 3 e 4, poi di nuovo 1, 2 e 3 e 4. Queste due battute erano suddivise su 1, accordo di Do, 3 e 4, accordo di Do con l'aggiunta della nota Fa. Queste erano le prime due battute. Terza battuta, sempre Do, 1, 2 e poi sul 3 e 4 faremo un accordo di Sol, Sol maggiore che conosciamo bene. 3 e 4. E poi si ripete, diciamo, la prima parte va fatta così, con le due battute col Do e il Fa, e poi la terza battuta Do Sol, con l'accordo di Sol. Quindi 1, 2 e 3 e 4, 1, 2 e 3 e 4, 1, 2 e 3 e 4, di nuovo 1, 2 e 1, 2 e 3 e 4. 3 e 4 e qui finisce. Poi si torna in Do per l'altra parte. La seconda parte, simile alla prima con qualche variante, quindi sempre 2 sul Do, 1, 2 e sul 3 e 4 faremo un vero e proprio accordo di Fa. 3 e 4, poi di nuovo Do, 2 e 3 e 4 ancora Fa. 3 e 4. Poi di nuovo Do, 1, 2 e sul 3 e 4 stavolta faremo un Sol settima, 3 e 4, poi torneremo in Do, 1, 2 e sempre tenendo il Do, 3 e 4, cioè sul 3 faremo l'accordo e il 4 rimane la coda. E poi si riparte, quindi si fa due volte questa parte. Ora ve la suono, due giri, quindi. E vi chiamerò il cambio degli accordi. Do, Fa, Do, Fa, Do, Sol settima, Do, 3, 4, Do, Fa, Do, Fa, Do, Sol settima, Do. 3, 4. Una volta fatte le due parti, prima e seconda in Trevi Speaking, si ripeterà la stessa cosa però con lo strumming. 1, 2 e 3 e 4. Se prima era 1 e 2 e 3 e 4 e adesso sarà 1 e 2 e 3 colpi in giù sia quello che sarebbe il battere che quello che è il levare. 1 e 2 e 3 e 4 e con la stessa sequenza degli accordi, ricordandosi anche che dopo il primo giro d'accordi della seconda parte, dove c'era 1 e 2 e 3 e 4, in questo caso si farà 1 e 2 e 3 e 4, lasciando la coda e poi si riprende. Quindi ora ve lo farò con lo strumming, prima e seconda parte, chiamando gli accordi. Quindi 3 e 4, Do, aggiungo nota Fa, Do, aggiungo la nota Fa, Do, Sol, Do, aggiungo Fa, Do, aggiungo Fa, Do. Sol, seconda parte, Do, accordo di Fa, Do, Fa, Do, Sol settima, Do, 3, 4, Do, Fa, Do, Fa, Do, Sol settima, Do. E
E qua si riprende la prima parte. Riprendendo la prima parte, sempre con lo strumming, la faremo due volte, ovviamente, solo che arrivati al sol finale aggiungeremo un sol settimo e poi do, che va a finire. E rallentando tra l'altro sul sol settima, poi do, lasciando la coda. Vi farò tutto il brano, prima e seconda parte in treble speaking, prima e seconda parte con lo strumming, prima parte che va sul finale con l'aggiunta di sol settima do, con lo strumming. 3, 4, do, aggiungo fa, do, aggiungo fa, do, sol, do, aggiungo fa, do. Aggiungo fa, do, sol, seconda parte, do, accordo di fa, do, fa, do, sol settima, do, 3, 4, do, fa, do, fa, do, sol settima, do, 3, 4, strumming. Aggiungo fa, do, aggiungo fa, do, sol, do, aggiungo fa, do, aggiungo fa, do, sol. Seconda parte, do, fa, do, fa, do, sol settima, do, 3, 4, do, fa. Do, fa, do, sol settima, do, 3, 4, prima parte, aggiungo fa, do, aggiungo fa, do, sol, do, aggiungo fa, do, aggiungo fa, do, sol, rallentando sol settima. Quindi veniamo alla parte solista, la faremo sulla scala di Do maggiore. Usando la scala di Do, prima parte. Da notare che il brano partirà in questo modo: 1, 2, 3, qua, e sul levare del 4 c'è la prima nota e poi partono gli accordi e il resto della melodia. Quindi partirà in questo modo: Do mi re do sol. Quindi il Do parte sul levare. Andrà fatto in questo modo, quindi Do mi re do sol. Quindi utilizziamo le due corde centrali solamente. Ve la rifaccio. Do mi re do sol. Vi ricordo che le note che trovate con barretta sono ravvicinate, tipo re do sol. Re do sol, ha un cambio veloce. Re do sol, re do sol. Rifaccio questa prima frase. Do mi re do sol. Vado avanti. Sol fa mi re do sol, che è simile. Vado avanti ancora. Sol fa mi re. Vi rifaccio tutto quindi. La prima parte è questa. Do mi re do sol, sol fa mi re do sol, sol fa mi re. E si ripete. Do mi re do sol fa mi re do sol. Sol fa mi fa sol fa mi re. E questo è quanto, due volte così. Seconda parte, inizia sempre col levare 1, 2, 3, qua e sul levare del 4 si inizierà col Do. Nuovo, quindi vi faccio il primo fraseggio. Do sol fa mi fa sol la sol.
fa, mi, fa, sol. E ora il la lo prenderemo con uno slide che va da questo sol preso con l'anulare al quinto tasto che è un la. La sol. Quindi la sol. Vi rifaccio il fraseggio. Do sol fa mi fa sol la sol. Qui si ripete. Do sol fa mi fa sol la sol. Qua vado avanti. Do la sol, che tanto eravamo già lì, quindi farò do il la qui senza slide. Do la sol. E qui vado avanti. Fa mi re do do. E rifaccio l'ultima parte. Fa mi re do do. Ve la faccio tutta. Do sol fa mi fa sol la sol. Do sol fa mi fa sol la sol. Do la sol fa mi re do do. E ripeto. Do sol fa mi fa sol la sol. Do sol fa mi fa sol la sol. Do la sol fa mi Una volta fatta prima e seconda parte, accompagnati dall'arpeggio in Trevi Speaking, poi prima e seconda parte con lo strumming, si ripete la prima parte, esattamente come l'altra, solo che sul finale, dove diciamo l'accompagnamento fa, rallentando, va sul sol settimo, qui noi anziché finire in re, che diciamo questo fraseggio finirebbe in re, faremo, arrivando dal mi, faremo il re più alto, anziché questo re, faremo il re più alto e faremo una scala discendente, quindi re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, praticamente la scala di do, però partendo da questo re più alto, quindi re, do, si, la, e cambio corda e mi sposto anche sol, fa, mi, re, do. È proprio in sequenza. Re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Andrà fatta in questo modo. Thank you.
Ora vi accompagnerò prima e seconda parte con l'arpeggio in Travis Picking, prima e seconda parte strumming e la prima parte sempre in strumming finale, con il finale. Quindi voi farete la melodia, vi canterò l'intro di ogni melodia. Vi ricordo che si parte sulle varie del 4 con il Do. 1, 2 e 3 e 4. Do, mi. Re do sol. Do mi re do sol, sol fa mi. Do sol fa mi fa sol la sol. Do sol fa mi fa sol la sol. Do mi re do sol. Do sol fa mi fa sol la sol. Nel finale, quando io vado in sol settimo, farete re do si la sol fa mi re do. Ora vi accompagnerò dandovi solo il 4, sempre prima, seconda parte e prima parte con finale. Quindi 1, 2, 3, 4. Per oggi è tutto. Nel rimandarvi alla prossima lezione vi invito a registrarvi la base, magari anche più lenta di così o più veloce a vostra discrezione, e di provare anche a metterci qualche hammer-on, pull-off o abbellimenti vari sull'arpeggio.
sul fraseggio, diciamo, sulle note che trovate anche scritte. Quindi mettete un bel like se avete trovato utile questo video e ciao alla prossima. Buona primavera a tutti!